Ciao! Allora, per questo trucco mi sono ispirata alla nuova collezione, alla nuova campagna pubblicitaria di Make Up For Ever. Credo che la collezione sia wild and chic, qualcosa del genere. Comunque c'è la modella che ha un trucco che mi è piaciuto tantissimo. Non ho usato, ho visto la palettina, ho visto i prodotti che fanno parte di questa collezione. Carini, però non l'ho presa, ho deciso di, anche perché ho trovato che molti dei colori erano comunque facilmente, facilmente, facilmente? Ho visto che i colori comunque potevano essere facilmente sostituiti, quindi non l'ho presa e ho usato la palette della Costal Sense, quella con gli 88 colori Ultra Shimmer. E poi al centro ho applicato un pigmento per dare ancora luminosità, un pigmento verde. Questo è MAC, questo è Golden Olive, che quindi è un verde con delle sfumature dorate. Comunque devo dire che il risultato mi è piaciuto, anche perché è un trucco con dei colori che stanno bene a tante donne diverse, con una carnagione diversa. Quindi questo è il trucco, spero che vi piaccia e vediamo cosa ha combinato. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.